Quanto adoro questa festa! Mi raccomando, dame, non mangiare con le caramelle. Dame? Ciao! Dolcetto scherzetto! Aspetta! Dame! Cosa ti avevo appena detto? Va bene, avete scelto scherzetto! Scusa, ma... Dove è andata? Dove? Dame! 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 Ok? Ok? Dammit! Sono stufo di questo gioco Cosa ci fa la zucca qui? Gioca con me! Aspetta, non ti saio Sta per esplodere! Che brutta fine! Beh, ce l'abbiamo fatta! Dove? Ma i tuoi! Oh no! Oh no! Oh no! Ah no! Grazie a tutti.